Musica Abbiamo qui? Antonella Mazzilli Antonella Mazzilli di Bari? San Michele di Bari San Michele, famosa per? Per la sua bellezza, la sua intraprendenza Antonella è single Sempre Viva i single Viva proprio, viva i single Allora Antonella Come mai sei venuta qui in discoteca? Perché voglio ballare Voglio divertirmi Voglio conoscere nuova gente E farmi conoscere Devi dire un tuo punto di forza Bel carattere Allora Antonella ha un bel carattere Sì, sì E poi? Ha lo spirito di iniziativa Hai un bel modo di ballare? Sì, sì, sì Vediamo, balla Allora Se tu trovi Se tu trovi Un ragazzo che ti piace Sì, magari È quello che voglio Ecco E viva la sincerità Noi lo andiamo a trovare per te Magari Adocchialo, adocchialo Trovane uno Trovane uno Non c'è nessuno Ehi, nessuno Ah, non hai un bel carattere Sei difficile Sì, sì Come sono bella io Così deve essere bella Come sono bella io Così deve essere Intraprendente Allora Vediamo, vediamo Andiamo a trovare Tu nel frattempo Guarda Eh? Tu nel frattempo cerca Ti piace questo biondo? Sì, l'ho trovato Hai trovato? Ok Ma è Si vergogna Si vergogna Si vergogna Come si chiama? Martino Martino C'è una ragazza Che ti ha adocchiato No Vuoi rifiutare Vuoi rifiutare Con tanta bellezza Allora Lei Lei mi ha detto Voglio Che tu metti Una buona parola Per Martino Eh, già ci conosciamo Eh, ma lei Evidentemente Dopo tanti anni Allora Vediamo se tu riesci A mettere una mano E vai Oh Che bello Ci salutate Gli amici a casa? Saluto Io saluto la mia famiglia Saluto anche i miei amici In particolare Non so Luisa, Roberta e Giuseppe Saluti a Luisa, Roberta e Giuseppe